Allora, forza, piccia la frizione, è già picciata, ora, metti in moto, vai, da prima, è già in prima, vai, piano piano, forza, piccia la frizione, accelera, accelera, piccia la frizione, accelera, vai, accelera, vai, accelera, vai, accelera, accelera, guida diritto, vai, si, hai visto come sono bravo, ecco, stai in qua, si, è bravo, sei bravo, saluta babbo, lo metto sul gruppo, si, si, guarda, non saluta, stai diritto, sono diritto, in qua, devi stare nella corsia di qua, ok, vai, però per la prima volta guido bene, eh, ci devo dire, si, si, guarda, con 25 accensioni, si, di spaccamento, eh, eh, allora devi dire, sono bravo, che bravo, arrivi in fondo qui, ok, allora, si, gira, no, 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 si, gira, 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 allora, quando fai sul freno? Eh? Fai sul freno? Vabbè? Sì, gira, gira, piccia l'acceleratore, stai secando la strada, hai visto qui, bravo, gira, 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 non accelerare, Sto accelerando, gira, vai, vai a diritto, vai, vai, accelera piano piano, sto accelerando piano piano, vai, vieni qua, vai, vai, a diritto, sono a diritto, ma hai visto le corsie o no? No, eh, sì, però, vai, rallenta, sto toccando, ho staccato il freno, pigiola la frizione, pigiola la frizione, eh, frena, vai, basta, ferma, pigiola la frizione, ho pigiata, frena, vanno più le più avanti, no? Frena, no, no, frena, frena, qui è meglio, prima, prima che tu ti muoio, ecco, vai, vai, basta, Eh, hai visto? Vai, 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 il video si conduce qui, babbo saluta, girati, ciao, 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 guido io, vai, basta, cambio!